io ti amo. E mi hanno detto che per piacere agli uomini bisogna... Sì, bisogna... Tu ami me? Oh sì, da tanto tempo. Se tu sapessi... Da quando ero bambina. Povera divina, mi dispiace. Ti ricordi quando la nonna Renò ci accompagnava a raccogliere le more? Ebbene, io ti amavo di già. E quando le nostre dita si incontravano attraverso le foglie, io non ti dicevo nulla, ma mi sentivo... Sì, mi sentivo... tutta rimescolare. Sono passati 10 anni. Tu capisci? Mi dispiace che tu ti sia innamorata di me, divina. Perché io non posso. Oh, lo so. Nemmeno allora mi volevi bene. Quando ti regalavo qualche cosa, tu lo davi sempre agli altri. E allora che vuoi da me? Dal momento che lo sai. Non ti amo, non ti amerò mai. Mai, vero? Mai. Lo sapevo. Ma non è colpa mia, credimi. È stata tua madre che mi ha detto di dirtelo. Sai, ti vuol tanto bene tua madre. E soffre nel vederti soffrire. Vedi, lei pensava che ti avrebbe fatto bene voler bene a qualcuno. Per questo mi ha mandata incontro a te. Oh, se non fosse stato per lei, io non lo avrei mai fatto. Venire qui 2 o 3 volte all'anno. Pensarci per tanto tempo prima e ancora di più dopo, sentirti parlare, starti vicino, altro non avrei chiesto. Se tu sapessi come mi batteva il cuore solo a vedere la vostra porta quando arrivavo. Divina. E guarda come sono disgraziata. Ora perderò anche queste piccole gioie che mi riempivano la vita. Perché ora tu lo capisci? È finita. Dopo quello che ti ho detto non oserò mai più farmi vedere da te. Bisogna che io me ne vada. Per non tornare mai più. Sì, è meglio. Va via. Oh, Federico. Ma prima d'andarmene, lascia che io ti chieda una grazia. Federico, oh Federico, non lasciarti morire per quella donna. Cercatene un'altra che ti guarisca. Ce ne sono di belli, sai. E se vuoi, ebbene se vuoi, ti dirò quali. Ma io non voglio saperne di nessuna, né di te, né di altre. Né belle, né brutte. E faglielo ben capire a mia madre, che mi fanno tutte orrore. Tutte le stesse smorfie, tutte false, anche tu sì che... No. Stai qui ai miei piedi e mi preghi d'amarti. No. Chi mi dice che anche tu? Oh, Federico! Lo vedi che sono pazzo, che bisogna lasciarmi solo? No, lasciami, lasciami andare! Mia Dio! Divina! No, no! Mi piace, no, Divina! Perché piangi? È Federico! Madrina Rosa, se sapesse che cosa mi ha detto! Ma dove è andato? Dove è andato? È fuggito laggiù. Dove? Nel cannetto. Oh. Ah! Oddio. Oddio mio. Signore. Oddio mio. Hai avuto paura? Hai avuto paura. Anche tu, come me. Oh, io non posso più. Non posso più reggere, non posso più reggere così qui. Ti bisogna prendere una risoluzione. Vieni, vieni divina, vieni con me. Non mi abbandonare.
glassato i piedi. Che glassati! Ne sono a quota 82. Quota 82. Questi sono duroni. Tacci! Tacci. Questi sono fior di carne. Ah, benissimo. Tacci. Un fare dello spirito. Tacci. Vedi, marinaio, nella Camargo, a caccia. Non ci si può andare che di mattina all'alba. Ti sfilano sopra la testa dei nugoli di beccacini e non c'è che da tirare nel mucchio, là, così. Pim, pum! Allora ne vale la pena. Cosa ne dici? Dormi, marinaio! Padella! Ma che padella? Se non ho nemmeno tirato. Andiamo, svegliati! Sì, padrone. Aspetta un momentino, tieni. Capitano. Ti va meglio. Andiamo. C'è una nebbiolina biancastra che ci rinfrescherà la faccia. Sì. Vieni, caro. Marco, non devi andare. Oh. Resta, ho bisogno di parlare. Ma no, devo andare a caccia. No. Aspetta, ti dico. Vado a svegliare mio suocero. E dopo scendiamo tutti. Aspetta. E così addio caccia. Sì. Cosa ci sarà poi di tanto urgente da dirmi? Sono sicuro che ancora per parlare di quella arlesiana della Malora. Già. Tempo buono per i beccacini, marinaio. Il cielo è tutta una nuvola di selvaggina laggiù verso i gironi. Non me ne parlare, sono fuori di me. Mi hanno fatto perdere un'occasione coi fiocchi. Di un po'. Saresti convocato anche te. Convocato? Pare che stamane ci sia gran consiglio di famiglia. Non so che diavolo gli stia successo, sai. Qualche altro guaio, immagino. Figura. Venite. Vedi che cosa si tratta. Venite, no. Venite. Ma. Ah, sì. Cose serie, allora. Sì. Molto serie. Oh, badassate, ci siete anche voi, Sono di troppo, padrone. No, tanto, quello che io ho da dire lo sapete anche voi, come me. Senti, è qualche cosa alla quale noi tutti pensiamo, ma che nessuno ha il coraggio di parlarne. Scommetto... Ma ora è necessario parlare. Scommetto che si tratta sempre del tuo Federico. Sì, si tratta di mio figlio, che mi sta morendo. Ecco, e allora mi pare che valga la pena di parlarne, Ma che dici? Dico, nonno, che se continua così, Federico ci muore. Ecco, e io sono qui a chiedervi se volete lasciarlo morire senza far nulla per tentare di salvarlo. Ma insomma, cosa? E cosa? Cosa? Ah, che non può strapparsi dal cuore quella sua arlesiana. Questa passione lo strugge, lo fa morire. Ecco, che cosa? Dai, cara, fin qua non si capisce bene di che cosa muoia. Si muore di una polmonite? Di una tegola che ti casca in testa? Di un colpo di mare che ti spazza via? Ma che diavolo! Un ragazzo di 20 anni, solidamente ancorato, non si lascia spazzar via da uno scacco amoroso. Ah, tu lo credi, Marco? Certo. Questa poi bisogna davvero finire della cavar per trovare ancora di queste superstizioni. Sorella mia, la conosci la canzone in voga dell'ultimo carnevale di Arles? No, dice così. Per fortuna, per la voce di moda, per fortuna, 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 cantano bene le voci vuote. Cosa dici? La tua canzone è bugiarda,
Marco. Ce ne sono, sì, dei bei giovani di 20 anni che muoiono d'amore e qualche volta, quando trovano che la morte è troppo lenta a venire, l'affrettano, troncando la loro esistenza per fare più fresco. Rosa, possibile? Oh. Ma credi sul serio che il ragazzo è spaventoso? Ha la morte negli occhi. Io la vedo nei suoi occhi. Sono 8 giorni che io lo spio, continuamente. Ma vi pare che sia vita questa per una madre, aver paura di tutto?